Musica Non molla niente di gas Romano Fenati E Fenati davanti, Fenati davanti L'attacco di Fenati per la terza posizione Si mette terzo alle spalle di Mastu Qua devi combattere, sportellata su sportellata Carenata su carenata E liga su liga Che traiettoria sta facendo Romano Fenati Bello, incredibile Stanno facendo una gara magistrale Tutti quanti, belli da vedere Però senza grandi errori Ci sarà un gioco di strategia ma anche di fortuna Sicuramente nel impostare l'ultimo giro E nel trovarsi nel posto giusto Arriviamo Romano Fenati In escia di Vignales Vignales stenta l'attacco Fenati e terzo Mai Venati, Romano Fenati Romano Fenati Romano Fenati davanti 25 punti per Romano Fenati Team Sky VR46 Capolavoro arrabbiato Capolavoro arrabbiato Ha fatto un ingresso spaziale Capolavoro arrabbiato Capolavoro arrabbiato Capolavoro arrabbiato Capolavoro arrabbiato Capolavoro arrabbiato Capolavoro arrabbiato Capolavoro arrabbiato